Buongiorno a tutti i nostri presentatori Bratti va P.S.P. Power Sword Productions Il fa' bo! Il ne ha pa' d'elettricità Il un pluie di l'auvien e soleil Le chatte di l'auvien e nu Il è atto soleil Il pleut di soleil Il pleut di soleil Il y a delle tornerie di Mars Il y a l'obscurità A delle lumiere le mattano Merci! Merci! A presto! Grazie a tutti i nostri presentatori